Previsioni meteo per sabato, primo aprile. Al nord infiltrazioni fresche atlantiche apportano maggiore variabilità con qualche piovasco sull'arco alpino e sul nord-ovest. Al centro graduale aumento della nubilosità da ovest per nubi alte stratificate, spiccata variabilità sulla Sardegna con rovesci sparsi. Al sud giornata ancora stabile e soleggiata, peggiora inserata sulla Sicilia centro-ovest con piovaschi sparsi, venti deboli orientali, mari da mossi a molto mossi, temperature in lieve aumento.